Il verbo potere è uno dei tre verbi modali. Gli altri due sono volere e dovere. Questo verbo in tedesco viene tradotto dai verbi können e dürfen. Vediamo il presente indicativo di questi due verbi e dopo vi spiego la differenza tra i due. Il presente indicativo del verbo potere. Uso prima il verbo können. Io posso. Ich kann. Tu puoi. Du kannst. Lui può. Er kann. Lei può. Sie kann. Noi possiamo. Wir können. Voi potete. Ia kann. Loro possono. Sie können. E ora vediamo il presente indicativo del verbo dürfen. Io posso. Ich darf. Tu puoi. Du darfst. Lui può. Er darf. Lei può. Sie darf. Noi possiamo. Wir dürfen. Voi potete. Ia dürfen. Loro possono. Sie dürfen. Per esprimere il verbo potere si usa können quando si ha la possibilità di fare qualcosa, quando si è in grado di fare qualcosa e quando si ha l'abilità di fare qualcosa, mentre si usa dürfen quando si ha l'autorizzazione di fare qualcosa. Vediamo ora alcune frasi. Posso io entrare? ¿Darf ich hier sitzen? Ulule te una domanda fare? Darf er dir eine Frage stellen. Ulule te una domanda fare? Darf er dir eine Frage stellen. Io posso non fumare. Ich darf. Nicht. Rauchen. Io posso non fumare. Ich darf. Nicht. Rauchen. Lui può di nuovo fumare. Er darf wieder rauchen. Io posso calcio giocare. Ich kann fußball spielen. Noi possiamo inglese parlare. Wir können englisch sprechen. Noi possiamo inglese parlare. Wir können englisch sprechen. Io posso non calcio giocare. Ich kann nicht fußball spielen. Io posso non calcio giocare. Ich kann nicht fußball spielen. Posso io in cinema andare? Kann ich ins Kino gehen? Mia sorella può nuotare. Meine Schwester kann ich wimmen. Vediamo ora il passato prossimo del verbo können e poi il passato prossimo del verbo dürfen. Io ho potuto. Ich habe gekonnt. Tu hai potuto. Du hast gekonnt. Lui ha potuto. Er hat gekonnt. Lei ha potuto. Sie hat gekonnt. Noi abbiamo potuto. Wir haben gekonnt. Voi avete potuto. Voi avete potuto. Ihr habt gekonnt. Essi hanno potuto. Sie haben gekonnt. Io ho potuto. Ich habe gedurft. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preterito. Vediamo ora il preteritum di können e poi di dürfen. Io potevo. Io potetti. Io potei. Ich könnte. Tu potevi. Tu potesti. Du könntest. Lui poteva. Lui potette. Lui poté. Ea könnte. Lei poteva. Lei potette. Lei poté. Sie könnte. Noi potevamo. Noi potemmo. Vi ha konnten. Voi potevate. Voi poteste. Io ha content. Loro potevano. Loro potettero. Loro poterono. Sie konnten. Io potevo. Io potetti. Io potei. Ich durfte. Tu potevi. Tu potesti. Du durftest. Lui poteva. Lui potette. Lui poté. Ea durfte. Le poteva. Le potette. Le poté. Sie durfte. Noi potevamo. Noi potemmo. Vi ha durften. Voi potevate. Voi poteste. Io durftet. Loro potevano. Loro potettero. Loro poterono. Sie durften. Vediamo ora il futuro semplice di questi due verbi. Io potrò. Ich wede können. Tu potrai. Du wiest können. Lui potrà. Ea wied können. Lei potrà. Sie wied können. Noi potremo. Vi ha veden können. Voi potrete. Ia vedet können. Loro potranno. Sie veden können. Io potrò. Ich wede dürfen. Tu potrai. Du wiest dürfen. Lui potrà. Er wird dürfen. Lei potrà. Sie wird dürfen. Noi potremo. Vi ha veden dürfen. Voi potrete. Io vedet dürfen. Loro potranno. Sie weden dürfen. Futuro. Anteriore. Futuro. Zwei. Io avrò potuto. Io avrò potuto. Ich wede gekonnt haben. Tu avrai potuto. Du wiest gekonnt haben. Lui avrò potuto. Lui avrò potuto. Er wird gekonnt haben. Lei avrò potuto. Sie wird gekonnt haben. Noi avremo potuto. Wir weden gekonnt haben. Voi avrete potuto. Ia vedet gekonnt haben. Loro avranno potuto. Sie weden gekonnt haben. Io avrò potuto. Ich wede gedurft haben. Tu avrai potuto. Du wiest gedurft haben. Lui avrò potuto. Er wird gedurft haben. Lei avrò potuto. Sie wird gedurft haben. Noi avremo potuto. Wir weden gedurft haben. Voi avrete potuto. Ia vedet gedurft haben. Loro avranno potuto. Sie weden gedurft haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal konjunktiv 2. Io potrei. Io potessi. Ich könnte. Tu potresti. Tu potessi. Du könntest. Lui potrebbe. Lui potesse. Er kann te. Lei potrebbe. Lei potesse. Sie kann te. Noi potremmo. Noi potessimo. Wir kannten. Voi potreste. Voi poteste. Ihr kannet. Loro potrebbero. Loro potessero. Sie kannten. Sie durften. Vediamo ora con il verbo durften. Io potrei. Io potessi. Ich durfte. Tu potessi. Tu potresti. Lui potessi. Lui potesse. Er durfte. Lei potrebbe. Lei potesse. Sie durfte. Noi potremmo. Noi potessimo. Vi ha durften. Voi potreste. Voi poteste. Ihr durftet. Loro potrebbero. Loro potessero. Sie durften. Possiamo noi. Können wir. Dürfen wir. Possiate. Possiate voi. Könnt. Durft. Possano loro. Können sie. Dürfen sie. Sous-titrage Société Radio-Canada